Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video, benvenuti sul mio canale e benvenuti in questo nuovo podcast. Infatti, con la nuova sezione podcast fatta da YouTube, i video dove saranno solo raccontati con poco altro al suo interno, verranno immessi anche nella sezione podcast. Questa sezione ha il vantaggio che voi potete ascoltare l'audio del video su YouTube Music e potendo tenere lo smartphone spento o il tablet spento, nel senso con lo schermo spento, e attraverso le cuffiette ascoltare mentre magari fate qualche lavoro, fate jogging, vi trasferite da un posto all'altro per lavoro, siete in una sala d'attesa, eccetera eccetera, senza bisogno di guardare per forza il video. Quindi benvenuti in questa nuova sessione. Questo video o questo podcast, che dir si voglia, parla di entità. Quindi siamo nella playlist, oltre che podcast, nella playlist angeli, demoni e entità. E vi parlo di un caso, di una situazione, di un fatto successo. Allora, per ovvi motivi di privacy non vi dirò dove e quando, vi dirò che stiamo parlando di anime vaganti e di una soluzione avvenuta attraverso, io anche qua non vi faccio il nome ma qualcuno di voi capirà, attraverso un personaggio, un sensitivo, che riesce ad aiutare queste anime vaganti a andare oltre. Le due anime vaganti o i due fantasmi, come li volete chiamare, si chiamano una Viola e l'altra Zaffira o Zaffira, che è un nome di una ragazza autoctona italiana che ha gli occhi di questo blu intenso quando era in vita, tanto da essere stata chiamata appunto Zaffira. E come la pietra, che è lo zaffiro o zaffiro, però mi dicono che è più corretto dire zaffiro, ma qua io non sono un gemmologo, per cui ve la racconto come la conosco. Bene, succede che un certo giorno di 10 anni fa sto recandomi in un posto con degli amici quando vengo dirottato in una casa lì vicina. È una casa che sembra una costruzione quasi, avete presente quei vecchi tra forte e castello? Proprio sembra quasi un forte, perché una parte di questa casa è interrata, quindi ha dei grossi scantinati, delle grosse parti così interrate, e poi ha una parte fuori terra grossa. Sembra quasi un posto di arrivo, di vacanza, non si capisce bene che cosa fosse in realtà in origine questa casa. Una volta raggiunta questa casa veniamo introdotti nella casa e ci accoglie una signora, anche lei con dei particolari occhi, che non sono i soliti occhi azzurri, ma questi occhi un blu scuro, un blu appunto zaffiro, un blu zaffiro. La signora ci fa accomodare, ci offre un po' di cosine, uno snack da mangiare, ci offre da bere, eccetera eccetera, molto contenta che siamo arrivati lì. Ma qua c'era l'inganno, come dire, il bandolo della matassa, il perché eravamo lì. La signora era tanto amica di uno del gruppo di cui si faceva parte e quindi d'accordo con lui era riuscito a portarci in questa zona. La signora inizia poi a raccontarci di questa sua figliola che aveva gli occhi così blu intensi, non azzurri, blu intensi, talmente particolari da averla chiamata fin dalla nascita Zaffira.
proprio a testimonianza del colore degli occhi. È un nome un po' particolare, soprattutto per una ragazzina italiana, ma aveva colpito tutti, anche i medici dell'ospedale dove era neonatale, dove era nata la bambina, questo colore blu intenso, colore che non ha cambiato, perché i bambini solitamente hanno gli occhi cerulei, cioè che cambiano colore o comunque tendono a cambiare colore dopo un po' di giorni dalla nascita. Invece questa bimba ha sempre avuto gli occhi, a detta della madre, ha sempre avuto gli occhi così profondi. Allora, andando avanti coi discorsi, ci racconta che la sua figliola a 12 anni purtroppo viene a mancare. È fuori lì dalla casa che gioca vicino al bosco e, scivolando da una roccia su cui si era arrampicata, batte la testa e purtroppo non c'è più niente da fare. E fino a qua è una storia molto triste, ma è una storia come siamo abituati o ne abbiamo sentite molte altre. Succede però che la signora ci racconta che all'interno della casa dove abitano ci sono quelli che vengono chiamati in gergo i poltergeist. C'è oggetti che si muovono, correnti d'aria, sbattimento di porte, rumori di catene. Era stato chiamato anche un esorcista, un prete che aveva fatto un esorcismo, ma questa situazione non si era risolta. La signora aveva interpellato anche dei medium per riuscire a contattare la figlia, ma tutti i medium che aveva contattato le avevano detto che la figlia era in qualche maniera imprigionata da qualche parte e che probabilmente questi poltergeist non erano dovuti alla figlia. Quindi la signora era disperata, non sapeva cosa fare. Non sapendo cosa fare, aveva chiesto a questo amico comune di portare sul posto una persona con particolari caratteristiche sensitive e quindi di poter avere da questa persona un aiuto per dirimere questo problema. Allora la signora porta poi a tavola un oggetto che è una specie di cucchiaio lavorato, non un cucchiaio liscio per capirsi, un cucchiaio da latte, chiamiamolo così, quelli da tazza, lavorato, che aveva tutta una serie di lavorazioni e quindi un cucchiaio, diciamo così, di abbellimento, di bellezza, non certo da utilizzare per usarlo per il latte, per mangiare il minestrone o queste cose qua. Questo cucchiaio apparteneva alla figlia alla quale era molto affezionata a questo cucchiaio, quindi mi fu dato in mano al sensitivo, io vi parlo in prima persona ma non vi dico chi è ovviamente, mi fu dato in mano il cucchiaio e il cucchiaio cominciò a vibrare. Anche gli altri della comitiva provarono a tenerlo in mano, ma non succedeva assolutamente niente. Come questo cucchiaio mi veniva dato in mano al sensitivo, che vi parla in prima persona, questo cucchiaio vibrava, si vedeva proprio visivamente che questo cucchiaio proprio vibrava, aveva questo movimento vibratorio. Allora, prendendo in mano il cucchiaio e alzandosi e provando a spostarlo in varie direzioni, il cucchiaio aumentava o diminuiva la sua intensità di vibrazione. E questo già di per sé era un fatto eclatante. Quindi tutta la comitiva in reverenziale silenzio, mentre la madre cominciò a piangere, proprio le scendevano le lacrime dalle gote, decise di mettersi in cammino seguendo questo cucchiaio. E mano a mano che il cucchiaio vibrava con maggiore intensità, quella è la direzione da prendere. Fu passato tutto il primo piano e fu presa una delle 3 scale che scendeva in questi
sotterranei, in questi interrati. La madre ci dice, così dice ovviamente il nostro testimone della storia, il nostro sensitivo, la madre ci dice che il seminterrato non è, fra le altre cose, tutto libero, tutto aperto, ma ci sono delle zone chiuse. Sono state chiuse quando questo tipo di struttura era utilizzata un po' come rifugio, come ostello. Ripeto, non sapevano neanche gli ultimi proprietari, quelli di questa signora che ce l'avevano comunque da una vita. Quando i genitori della signora lo comprarono, questo posto era appunto una specie di ostello, di albergo, poi utilizzato anche durante la guerra, quindi aveva tutta una storia particolare. Scendemmo in questi scantinati, che erano veramente tanti. C'erano corridoi, c'erano stanzoni, non sembrava mai finire questo scantinato. A un certo punto arrivammo in una stanza molto molto grande, veramente sembrava grandissima, con all'interno una specie di altra stanza di pietra, di roccia. Probabilmente quel pezzo di casa era stato costruito attorno a una roccia, una grotta, che però aveva la porta murata, cioè c'era un'entrata a mo' di porta che era stata murata e cementata proprio per bene. Al capezzale di questa muraglia, di questa porta, il cucchiaio vibrava veramente, sembrava quasi un ventilatore dalla velocità con cui vibrava, tanto che dovetti lasciarlo andare. Una volta caduto per terra, il cucchiaio continuava a vibrare e fu attirato verso questa porta murata. Grande sussulto tra tutto il gruppo, con la mamma in testa al gruppo con delle luci, che iniziò a chiamare la figlia. Zaffira, sei qui? Zaffira, batti un colpo. Zaffira, fatti sentire. Ma di Zaffira non si aveva nessun riscontro. A un certo punto mi girai, perché sentivo come una corrente d'aria sul collo. Quando mi girai, vidi in forma trasparente una ragazza che però, così a occhio e croce, era più grande della Zaffira, che aveva 12 anni. In più, un po' la descrizione che ci aveva fatto la mamma non corrispondeva. Mentre Zaffira aveva i capelli tagliati a mezza lunghezza, appena sotto le orecchie, questa ragazza aveva i capelli piuttosto lunghi. Nonostante fosse evanescente, certe caratteristiche le si notavano piuttosto bene. In più non portava nessun abbellimento, non portava una collana, e mentre Zaffira pareva che portasse sempre questa collanina che le aveva regalato la mamma, questa collanina che è andata persa e non è più stata ritrovata dopo la morte di Zaffira. Allora, fermi tutti, viene fatto il segno che c'è qualcuno nella stanza e dopo un po' di brusio, tutti in silenzio e tutti fermi. Inizio a chiedere a questa signorina chi fosse. La signorina dice di chiamarsi Viola. Allora riporto alla mamma di Zaffira che qua c'è una ragazzina che si chiama Viola e gliela descrivo. La mamma sbianca improvvisamente e dice di attendere e corre via. Nel frattempo anche qualcuno del gruppo si infila dietro la madre e via dallo scantinato il più velocemente possibile. Restiamo in 3, i 2 più coraggiosi più il sottoscritto, che è lì che
si interloquisce con questa Viola. Questa Viola inizia a raccontare che lei è morta all'età di 17 anni. Parlando si inizia a capire che Viola non è di questo secolo, ma probabilmente è del secolo scorso, forse la figlia dei proprietari precedenti o un'avventrice, visto che questo era una specie di albergo, rifugio, e quindi la figlia di un qualcuno che era venuto lì in gita, oppure che si era nascosto lì durante la guerra. Ancora questa cosa non era chiara. Viola chiedeva di essere aiutata, ma non si capiva che tipo di aiuto voleva. Nel frattempo ritorna la mamma di Zaffira, ritorna la padrona di casa, senza più la scorta degli amici che sono rimasti al piano di sopra. E porta alcune foto, quindi una foto di Zaffira in cui si nota perfettamente come era stata già descritta dalla madre poc'anzi, quindi col capello tagliato appena sotto le orecchie e con tutta una forma di viso e di corpo diverso, più minuta di questa signorina in forma eterea che si parava dinanzi a me. Devo precisare che il resto del gruppo non la distingueva bene come la distinguevo io, non aveva questa capacità, però notavano qualche cambiamento di ombra e di luce e ovviamente sentivano questo leggero spostamento d'aria. Quindi tutti in silenzio comincio a chiedere a Viola cosa sta succedendo. Viola dice che non ci dobbiamo avvicinare a questa stanza, che dobbiamo andare via e comincia ad irritarsi, ad agitarsi. In quel momento il cucchiaio che si era spostato contro la parete di roccia di questa specie di stanza nella stanza comincia a vibrare con tutta l'intensità possibile, proprio a far rumore. La Viola, la signorina Viola, l'ectoplasma Viola, questo fantasma inizia ad agitarsi e inizia a emettere una specie di urlo che viene sentito anche dai 3 coraggiosi che erano rimasti assieme alla mamma. Si sente questo urlo che è quasi come un sibilo sempre più forte. Quanto questo sibilo aumenta è molto molto fastidioso e si comincia a sentire un vento fortissimo all'interno di questa stanza. Lì ovviamente anche i 3 coraggiosi cominciano a essere un po' meno coraggiosi e si allontanano, si avvicinano verso la via di fuga, verso l'uscita. La madre invece imperterrita inizia a dire: signorina Viola, mi dica dov'è Zaffira, mi dica dov'è Zaffira, mi dica dov'è Zaffira. Io le faccio cenno di acquietarsi e poi cerco di acquietare Viola e dico: guarda, siamo qua apposta per aiutarti, dici qual è il problema. Allora Viola ci racconta che lei non si ricorda come è morta, che si è ritrovata all'interno di questa casa molto molto tempo fa, tanto che ha visto più proprietari, quindi noi non sappiamo se 200, 150, 200 anni che era lì Viola. Parlava un italiano dando del voi, quindi presumibilmente era del secolo scorso. Il vestito non si vedeva bene, sembrava una specie di vestaglione che era anche un vestiario che veniva spesso utilizzato
quando le persone morivano da quelle parti venivano vestiti con questa vestaglia e riposti in fretta e in furia in una cassa. Infatti non si attendevano i 3 giorni come oggi, ma generalmente si veniva sepolti in giornata, se non il giorno dopo. Capimmo che Viola era disperata, non sapeva cosa fare, non sapeva come comportarsi. Però allo stesso tempo capimmo anche che era lei la causa di tutto e che lei poteva sprigionare una grandissima forza spirituale. Attraverso questa forza spirituale venne fuori che aveva imprigionato Zaffira, e Zaffira assieme a Eugenio erano imprigionati all'interno di questa roccia. Come questo potesse essere avvenuto c'era del tutto ignoto. Allora chiedemmo a Viola perché. Viola disse che lei era stufa di stare da sola e quindi aveva imprigionato questi 2 povere anime all'interno di questa roccia, dove lei riusciva a mantenere col suo potere rinchiuse queste 2 povere anime. Chiedemmo allora chi era Eugenio. Eugenio si scoprì che fosse un fattore che abitava poco distante, una fattoria poco distante da lì, e che era morto una 50ina di anni fa, appunto, a causa di un incidente sul lavoro. E mentre lavorava nei campi, pare che il cavallo che tirava l'aratro, perché era un campo in montagna e non si riusciva a fare col trattore, si sia imbizzarrito e quindi nel fare retromarcia con l'aratro abbia investito il signor Eugenio. Quindi chiediamo a Viola di darci una mano, che noi a liberare sia Zaffira che Eugenio, che noi l'avremmo aiutata a trovare la sua via e a darle una soluzione a questo stato di solitudine. Fu un po' difficile convincere Viola, siamo sinceri, però a un certo punto ci permise di darle una mano. Quindi la padrona di casa andò a chiamare il marito, che scese con un paio di martelloni, sapete, le mazzette, quelle da muratori, da 5 kg. E quindi 2 volontari del gruppo dei 3 rimasti, insieme al padre della bimba di Zaffira, iniziarono ad abbattere questa piccola parte in muratura che sigillava questa grotta. Una volta aperta la parte in muratura, Viola scomparve e non si capiva dov'era, però all'interno della grotta un turbinio di aria e di venti si scatenava. A questo punto non sapevamo come intervenire. Era difficile buttarsi dentro alla sprovvista perché non si sapeva come avrebbe agito Viola. Allora decidemmo di fare così. Ci prendemmo per mano 3 più il padre più la madre di Zaffira e io rimasi sulla porta, non per vigliaccheria ma per poter intervenire in caso di bisogno. Tenevo la mano di un secondo compagno, poi di un altro compagno, della ragazza che era insieme a noi nel gruppo, quindi della papà di Zaffira, e prima o per ultima, se volete, all'interno della stanza si inoltrò la mamma di Zaffira. Questo perché la potesse riconoscere, la potesse vedere e riconoscere. Devo dire che la signora era la più coraggiosa di tutti.
All'interno questo turbinio di polvere, di aria, continuò a scatenarsi sempre più forte e la signora con una torcia cercava di capire, di vedere qualcosa, non si vedeva quasi niente. Io mi assicurai che tutti avessero capito bene le istruzioni che avevo dato, quindi di non lasciare la mano degli altri per nessun motivo. L'ideale sarebbe stato aver avuto una corda, ma lì per lì non ci avevamo nemmeno pensato. Quindi, tenendosi per mano, iniziarono a ispezionare quella parte di questa stanza rocciosa all'interno. A un certo punto si videro apparire due figure e si sentì un urlo. L'urlo era di Viola, che non voleva che queste due figure si liberassero. Allora io mi misi a urlare a Viola: Viola, attenzione, adesso ti aiutiamo, non resterai sola, non resterai più sola. E allora Viola si acquietò e comparve al dietro delle altre due figure. Finalmente vidi Zaffira, questa ragazzina era molto spaventata, molto triste e la mamma cercava di rincuorarla. La mamma non riusciva a vederla, non la distingueva, mentre Eugenio fece un cenno di ringraziamento e improvvisamente lo vidi andare verso l'alto della stanza e scomparire, quindi vuol dire che stava andando verso la luce. Zaffira si avvicinò alla madre, la madre disse di aver sentito il suo profumo, di averla sentita, le diede un bacio sulla fronte e anche lei volò verso l'alto della stanza e scomparve. Viola invece non sapeva cosa fare, la vedevi che era combattuta tra la rabbia e cercare di capire. A questo punto urlai a Viola: vai verso l'alto anche tu, guarda se vedi la luce. E Viola improvvisamente capì, guardò e sembrò vedere qualcosa che le fece piacere, si girò, fece un sorriso veloce e svanì anche lei verso l'alto di questa stanza. Il vento si acquietò, non c'era più niente. La mamma di Zaffira, che stava lacrimando fortemente, sempre tenendo la mano del marito che teneva la mano degli altri, puntò la torcia verso terra e urlò. Si accucciò e raccolse la collanina della figlia, che non era più stata trovata già il giorno della sua morte. Uno alla volta uscirono dalla stanza e a quel momento il papà disse: dovrò rimurare questa stanza, non voglio più che nessuno entri qua dentro. Nel frattempo prese delle assi di legno che c'erano lì e era bene meglio, intanto sigillò la porta della stanza e tutto il gruppo con la mamma che singhiozzava ci recammo all'appartamento nella parte superiore della casa. Lì un po' tutti sconvolti, bevemmo tutti qualcosa, qualcuno beve anche qualcosa di forte e la mamma felice e piangente ci ringraziò di cuore. Questa è la storia di Viola e Zaffira, ma possiamo anche dire di Eugenio, visto che anche Eugenio in quel momento era un'anima vagante, anche se Zaffira e Eugenio erano anime vaganti obbligate da Viola a rimanere ancorate a questa terra. Questo però non ci ha fatto capire come mai Viola si sentiva così persa da non riuscire ad andare oltre. Probabilmente non aveva ancora accettato di essere morta o aveva qualcosa che la teneva ancora legata, magari una morte improvvisa qua sulla terra. Questo non ci è dato sapere. Quello che ci è dato sapere è appunto la storia di Viola e Zaffira, la storia di queste due entità che è ben stata descritta dai testimoni che hanno assistito a quanto è avvenuto. Bene, e con questo la storia
di questo fatto finisce qui. Quelli che lo vedranno come video, se gentilmente mi scrivono nei commenti cosa ne pensano, se hanno sentito ancora parlare di storie di questo genere, iscrivetevi al canale, mettete il like, condividete i video sui vostri social e anche il podcast se avete piacere. Iscrivetevi al podcast e condividete il podcast con i vostri amici o conoscenti o chiunque sia interessato a tutto quello che riguarda l'aldilà. Con questo vi saluto, ci vediamo in un prossimo video e un prossimo podcast. Ciao a tutti da Armando.